Il 1° maggio del 1856 o 52 nacque Martha Jane Canary, ovvero Calamity Jane, a Princeton, nel Missouri. Calamity Jane, assieme a Buffalo Bill e Wild Bill, sono le 3 leggende assolute realmente esistite del selvaggio West americano. Jane in particolare sfidò la morale ottocentesca circa i modelli femminili più in voga e divenne un'icona in una società dominata interamente dagli uomini. Considerata un'avventuriera, è ricordata per essere la prima donna pistolero mai esistita. Jane era una burbera cowgirl, dalla lingua tagliente, che amava esprimersi con termini estremamente espliciti, indossare cangianti abiti in pelle tipicamente maschili, viaggiare armata con il suo amato Winchester e bere e giocare d'azzardo nei saloon tanto quanto i suoi colleghi maschi. Risulta fosse analfabeta, dunque non ci lasciò nulla di suo pugno, nulla di significativo, un diario. Visse circondata prevalentemente da uomini, ma seppe distinguersene, divenendo una leggendaria e infallibile pistolera ed un'impavida e impareggiabile cavallerizza. Perse entrambi i genitori quando non era nemmeno un adolescente, iniziando dunque a vivere da nomade ed accettando lavori saltuari come lavapiatti, cuoca, cameriera, infermiera, capomandria e spostandosi così di città in città. Ma la sua fama crebbe quando nel 1876 percorse le polverose strade del Sud Dakota con Wild Bill, il più famoso pistolero del West, unendosi alle sue carovane di cercatori d'oro. Tra Jane e Wild Bill non ci fu mai una relazione sentimentale, poiché l'uomo morì assassinato durante una partita di poker a Deadwood pochissimo tempo dopo aver conosciuto Jane. Jane fu inoltre utile come esploratrice dell'esercito, data la sua enorme conoscenza del territorio ed il suo innato coraggio, e combatté a fianco dell'esercito contro i nativi indiani. Durante uno di questi conflitti a Goose Creek si guadagnò il soprannome di Calamity. Jane fu affiancata anche ad un altro grande pistolero del West, Buffalo Bill, che le permise di lavorare come attrazione principale nel suo Wild West Show. Jane si sposò legalmente una sola volta ed ebbe una figlia, la piccola Jessie Elizabeth, data però in adozione. Nonostante Jane avesse un grande cuore e avesse aiutato molte persone, morì a soli 47 anni o 51 anni, in completa povertà e solitudine, con un fisico provato e indebolito dal grave alcolismo. Tutt'oggi riposa accanto a Wild Bill nel cimitero di Deadwood.